vieni tu dal cielo profondo o sorgi dall'abisso, beltà. Il tuo sguardo, infernale e divino, versa, mischiandoli, beneficio e delitto. Per questo ti si può comparare al vino. Riunisci nel tuo occhio il tramonto e l'aurora. Diffondi profumi come una sera di tempesta. I tuoi baci sono un filtro, la tua bocca un'anfora che rendono audace il fanciullo, l'eroe vile. Sorgi dal nero abisso o discendi dagli astri. Il destino incantato segue le tue gonne come un cane. Tu semini a casaccio la gioia e i disastri. Hai imperio su tutto, non rispondi di nulla. Cammini sopra i morti, beltà, e ridi di essi. Fra i tuoi gioielli l'orrore non è il meno affascinante, e il delitto che sta fra i tuoi gingilli più cari, sul tuo ventre orgoglioso, danza amorosamente. La farfalla abbagliata vola verso di te, o candela, e crepita, fiammeggia, e dice: benediciamo questa fiaccola. L'innamorato palpitante, chinato sulla bella, sembra un morente che accarezzi la propria tomba. Venga tu dal cielo o dall'inferno, che importa, o beltà, mostro enorme, pauroso, ingenuo, se il tuo occhio e sorriso, se il tuo piede aprono per me la porta d'un infinito adorato che non ho conosciuto. Da Satano o da Dio, che importa? Angelo o sirena, che importa se tu, fata dagli occhi dellutati, profumo, luce, mia unica regina, fai l'universo meno orribile e questi istanti meno gravi.